Quanta sanni eh? Guarda tiene il guinzaglio No, non credo Via, brava Vicky No, dall'altra Vai, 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 vai Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai La donna ha dato figlio in fondo Vai, non ti importa Brava I bordi con me l'uomo Vai, vai No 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 guarda trovata? ma dove è finita? grande bravissima grazie a tutti